Newsletter 29, 6. Partire un po' morire, oppure rinascere, o sono la stessa cosa. Così ho lasciato Firenze a luglio, il primo. Ero felice, gnara, stanca. Lasciatemi sola. Il mister chiama il tempo, facendo lattic con le mani. Si rifiata. Le ragazze si radunano intorno a lui, ci sono anch'io. Va buttata dentro quella palla. È arrabbiato, urla, cerca di darci energia e possibilità. Chiudo gli occhi e vedo un fascio di luce. Per rinascere nuovo si deve passare dalla cervice uterina. Sono sudata, sporca di sangue e fango, ma non rinuncio al savoir-faire. Quando sei all'inferno, la luce la devi trovare fuori, perché dentro è buio. Ma solo se la trovi dentro funziona. Silenzio. Isole da cartoline e sogni, il vuoto avanza. Mangia e corrode i tendini che portano la spesa. Il prosciutto è leggero, ma è sempre carne. Carne di coscia. Chi ha la venere in sagittario accosce forti e belle. Le gambe, le mie, le vostre. Il muscolo del bicipite si stende e vorrei solo slegare la mente dalla resistenza operaia. Non muori, non muori, non muori se guardi la luna. Urlo! La strada è polverosa e i cani hanno deciso di iniziare ad accoppiarsi proprio mentre passo. Li guardo. Sono la maitres dell'amore. Ho due lagotti, un cirneco dell'Etna e tre pastori abruzzesi. Giro porno di cani, mentre rinuncio alla passione. Se Cristo mi passa la croce, la porto per un po'. Ma vorrei dei video, una voce fuori campo, forte, vigorosa, dissoluta, che con calma spiega la mia coscia come accavallarsi per tenere duro l'entusiasmo. Come a Napoli davanti al Vesuvio, come la luce stroboscopica che illumina i miei punti neri. Scoppiali pian piano, uscirà poesia e tormento. Non so portare le camicie senza il bottone sulla pancia. Non so guidare a occhi chiusi né a destra. Sono unica e so di zucchero filato. Nel letto dolma al centro per cercare sogni. Vedo un uomo, è alto. La sua voce riecheggia nel nulla. Torna e ritorna sul suo pensiero. C'è emozione e sentimento. C'è paura e felicità. La vita percorre molti giri. Rusta con corde nepalesi e accarezza con petele di frangipane. Raccolgo i miei coci. Le speranze, le scarpe di ballo di qualcun altro, una pentola di alluminio. Non ho entusiasmo né rarità. Infilo le scarpe senza lacciarle. Le guardo. Sono sopravvissuta a me stessa, ai miei pensieri, ai miei non sensi. Taglio il nastro e lancio orsi di peluche. La mia faccia è imbronciata come da bambina. Sono ancora lì, camminando per Bali, in un'unica strada stretta. È stata dura. Il paradiso può essere un inferno. Si parla.